Per la piazza di San Gregorio di Catania in esclusiva nazionale, il ballo russo, Corio di San Gregorio di Catania, il ballo russo, Corio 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 Per la piazza di San Gregorio di Catania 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 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8 Adesso devo ritornare indietro e ci ritorni in questa maniera 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8 Ripeto questa figura per la piazza di San Gregorio di Catania 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 8 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 8 Lento, lento, camminato Camminato un pochettino In questa maniera Allora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Mi pare che si Che dice? 6, 7, 8 Ripeto Se vado avanti Io me ne vado sempre poi pure in piedi E come ci ritorno? Con due bei slide in diagonale Vi spiego che cos'è Una apertura in diagonale Così E poi l'altra così Ok? Quindi una in diagonale a destra e in piedi E l'altra in diagonale a sinistra Uno, due, tre, quattro Non mi pare da un po' di spiego 6 La stessa cosa Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Slide a destra, slide a sinistra Batto, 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 batto Ma questo lo sapete bene? La seconda volta Veloce, veloce Veloce, veloce Questa volta Dottone, v ACE Leco, leco Tacco, otto, otto La, patto Cia, cia, cia Tacco alto Cija, cia, cia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, slide, slide, miglio, uguale, calcio, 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 slide, slide a destra, slide a sinistra, patto, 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 patto. Dobbiamo, pensate qual è il vostro piede destro, ok? Questo è il vostro piede destro, lo portate in avanti e poi indietro, facciamo il passo incrociato fino a 8, con apertura 8, la latta, vi faccio prima vedere, non vi morire, faccio questo, faccio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, PARO, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, APRO. Come è andato? questo varia per due volte lento lento 1 2 Grazie a tutti.